I vettorini della stazione litighavano sempre. Insulti, bestemmia da far sprofondare la città, scassottate, frustate, finché arrivava a Cotechino, il capo stazione. Basta, vagabondi! Ma dove credete di essere, indietro? Basta, vagabondi! Basta, vagabondi! Vieni come ti chiami, vi denuncio alle competenze in solità Ma scherzone, spara per tutto il tuo come ti chiami Vi mando in galera, vi mando in galera tutti Tutta galera, ti conosco, ti conosco il tuo papà, vi mando in galera Vi rovino per tutta la vita Vi denuncio alle competenze a un'altra Vieni come ti chiami Vieni come ti chiami Vieni come ti chiami